Un brindisi per Edouich! Otello, sempre questa fenella! Deveola, sei mica gelosa? Piantatela! Arriva Edouich! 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 Scendi me! Che emozione! Mi si ghiaccia la menta! Ha scelto Dudu, il brasiliano! Per forza, lei balla e canta e lui ha ritmo nello zuccher! Anche noi! One, two, three, four! D'un bar, da da! D'un bar, da da da! D'un bar, da da! Du four! L'amour!